che squallore, gli insulti in queste ore a Silvio Berlusconi, nonostante la sua scomparsa. Nessun rispetto, solo un indecente rancore. Travaglio, Vauro e certa sinistra stanno scaricando sulla figura di Berlusconi il loro livore accumulato in questi anni. I suoi odiatori seriali non hanno perso occasione, anche nel giorno della sua morte, per distinguersi in negativo. Il Fatto Quotidiano sembra il gazzettino dell'odio. Tra vignette di Vauro ridicole, i patetici attacchi di Travaglio, articoli in cui si accusa ancora oggi Berlusconi di essere stato il diavolo. Anche in altri giornali di sinistra partono già i distinguo. Le analisi di parte sull'eredità politica di Berlusconi, dipinto ovviamente come il male assoluto e un danno per l'Italia. Non sono riusciti a mantenere un minimo di rispetto verso l'avversario anche in questo momento. Ad Arcore addirittura il circolo di sinistra Arci Blob si rende protagonista di uno sciacallaggio organizzando una festa per la morte di Berlusconi con piscina, musica e brindisi. Tommaso Montanari, rettore dell'Università per Stranieri di Siena, ha deciso che le bandiere a mezz'asta questa mattina non sventoleranno sull'università, nonostante la disposizione nazionale per le istituzioni pubbliche. Questo è il livello di certa sinistra italiana. Quella con cui Berlusconi ha lottato per decenni e che ha sconfitto più volte. Addio Silvio, chi ancora ti odia persino oggi è solo un poveretto.